Ragazzi, io sono pronto a scommettere che se io adesso prendo una bottiglia di spumante, gliela spruzzo in faccia a Leone davanti alle telecamere, lui ride e scherza e sta al gioco. Questo perché lui non è un presenzialista di se stesso. No, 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 lui se c'è una telecamera non è che cambia leggermente atteggiamento, no. Voi vedrete che se gli butto una bottiglia di vino in faccia non dice un cazzo ride e scherza. Se l'avessi fatto senza le telecamere di comedy. E me, la pazzia, la depravazione, la distruzione di tutto. Non fanno una storia che ti spudo in faccia, guarda che ti spudo in faccia. No, sei caro, non puoi offendermi, Leo. Guarda che io sono un artista. Ma quale artista? Io sono un artista, tu non sei... Pronti? Tre, due, va a fare un pulasso. Uno. Stardo, scorda a te, che è morta. Ah, figlio di merda che non sei altro. Guarda cosa ha combinato, guarda cosa ha combinato. È senza testa, è senza cervello, non ha dignità. È un pezzo di merda. Facci di macchiavo, un pezzo di merda. Dove cazzo è andato? Dove è andato, mazzolto? È andato solo, se ne è scappato. Viene da fare. E qui del malato, te lo dico io. Proprio adesso non mi portate le bottiglie, cazzo. Adesso devo andare al barbiere perché mi hai rovinato i capelli. Fai schifo, ha ragione il tuo papà che ti vuole ammazzare. Ha ragione. Vieni, Leone, sei mio papà. Papà, vieni? Mi dai la mancia per domani? Mi dai, sei mio papà che ti vuole ammazzare.